Abbiamo aggiunto la soluzione per lentine e mescoliamo tutto. Si deve mettere tutto in un bozzolo e mescolate tanto. Controllate se non si è appiccicoso, questo è appiccicoso, quindi mettiamo altra soluzione per lentine. Mio fratello sta giocando, vedete? Con lo slime è perfetto. Noi lo faremo un altro. Vedete, è ancora appiccicato, mescoliamo più che possiamo. Vedete, si deve fare duro da quasi spezzarsi la bacchetta. Oh mamma mia, che bello! Proviamo a prenderlo in mano. Proviamo, tanto. Mattia, mi metti un po' di liquido per le lentine nelle mani? Nelle mani? Sì. Stop. Anche il glitter. Il glitter, certo, sono la cosa più bella al mondo. Stop. Mescoliamo bene con le mani. Dopo un po', dopo 10 minuti sarà pronto. Deve essere molto denso. Vedete? Sta cominciando a formarsi. Eccolo. Basta che non sia troppo appiccicoso. Così. Ancora di meno. Ci vorrà 10 minuti oppure 20. Basta che usi le stesse cose. Poco. Eccolo fatto. È fatto. Ora modellatelo bene e sarà pronto come quello. Vedi? Fate la pallina di slime. Vedi? Eccolo. È fatto questo slime. È stupendo. Non si appiccica mai. Se lo modellate così tanto è ancora meglio. Eccolo qua. Ciao, alla prossima!